Buongiorno, salve, lei è già socio? No, amico di socio? No, parente di socio? No, si vuole associare? Sì, bene, amico di socio? No, parente di socio? Collega di socio? Collega di socio? Si vuole associare? La mia banca è differente, amico di socio? Cugino di socio? Banca di credito cooperativo, la banca di cui puoi diventare socio, non solo cliente. Socio di socio? Ah, nonno di socio!